Preghiera della Sera Signore Gesù Cristo, Tu mi ami così come il Padre Ti ama, di un amore eterno. Fa che questa sera io resti nel Tuo amore, quell'amore che Ti ha portato a dimenticare Te stesso, a farti servo e ad essere obbediente fino alla morte sulla croce. Fa che il mio spirito sia concorde col Tuo spirito, affinché possa amare gli altri come Tu mi hai amato e continui ad amarmi ora e per sempre. Amen.